Grandi sorprese e ottimi match hanno condito All Star Grand Kingdom, che già si appresta ad essere ricordato come uno dei migliori eventi del 2024, sì, perché l'ultimo pay-per-view della Stardom ci ha regalato tanti momenti indimenticabili, farciti con match stellari e sorprese a non finire, che ci hanno tenuti incollati allo schermo. Minna-san, konnichiwa e benvenuti sul canale. All Star Grand Kingdom dunque sembra aver mantenuto la promessa fatta, sì, perché possiamo ormai affermare che il pay-per-view ci è piaciuto assai, avendoci regalato uno spettacolo unico che a distanza di giorni sta tenendo banco nei pensieri dei molteplici fans che hanno assistito allo show. Quest'oggi dunque vi invito a intraprendere un viaggio con me, un viaggio che ci farà rivivere con piacere quanto successo sabato 27 aprile, o in caso non aveste ancora avuto il piacere di prendere assaggio del pay-per-view, di scoprire insieme a me quanto accaduto in questo spettacolare evento. Mettetevi comodi dunque e partiamo con il primo match della main card, battaglia tra Rina e Sayaka Kurara con in palio il Future of Stardom Championship. Un buon opener per iniziare bene questa avventura, un match che definirei frizzantino, che ha permesso a Sayaka Kurara di svelare qualcosa in più del suo repertorio, tuttora ancora per certi versi avvolto nel mistero, repertorio in continua evoluzione, direi, che però non ha potuto regalarle la vittoria contro la ben più esperta Pink Devil. Rina con questa difesa raggiunge il record di 8 difese titolate e si appresta a scalzare il record di Anan, che è fermo a 10. Ci riuscirà? Beh, se il buongiorno si vede dal mattino, azzarderei a dire che Rina è a buon punto del percorso, che la porterà a scrivere il suo nome nella leggenda, ma è ancora presto per cantar vittoria. Le insidie sono sempre dietro l'angolo e sappiamo perfettamente che essere campionessa ti porta ad avere un mirino sulla schiena. Rina dunque dovrà stare molto concentrata e non abbassare la guardia, specialmente ora che il traguardo è vicinissimo. Per quanto riguarda il match, direi che è stato molto piacevole e divertente da vedere, quindi mi sento di promuoverlo a pieni voti, pur non essendo stata la miglior difesa di Rina da quando è diventata Future of Stardom Champion. Nella seconda battaglia abbiamo avuto il piacere di rivedere in azione Konami, che con questo match ha segnato il suo ritorno full time in quel della Stardom, al fianco di Shuri e delle sue compagne di Gozai. Il match in sé rappresentava quindi una bella vetrina per il ritorno in pianta stabile di Konami, che durante l'incontro ha potuto sfoderare tutto il suo arsenale, annichilendo le sue avversarie. Xina, Waka Tsukiyama e Hanako hanno posto poca resistenza all'avanzare della ritrovata Konami, che è stata protagonista del match prendendo sin da subito in mano le redini dello scontro. Alla fine Waka Tsukiyama non ha potuto nulla contro la Triangle Lancer, la patentata finisher di Konami, che già in passato le ha regalato ottime vittorie, e anche questa volta non è stata da meno, sì, perché grazie a questa mossa Konami ha potuto consegnare la vittoria a se stessa e alle sue compagne Shuri e Ami Sorei. Il match in sé è stato da show settimanale, ma era giusto in questo caso soffermarsi di più sul ritorno di Konami piuttosto che sul match in generale. Bentornata Konami! Secondo match titolato di All Star Grand Kingdom, sì, perché troviamo un 4-way match con protagonista la Speed Championship, titolo in possesso di Saki Kashima, che è stata costretta a metterlo in palio contro ben 3 avversarie di tutto rispetto, aggiungerei. Saya Kamitani, Saya Ida e Fuki Den Dead hanno dunque conteso il titolo di una Saki Kashima purtroppo non al 100%, sì, perché la lottatrice di Gozai ha lottato da infortunata, avendo un evidente problema al piede destro che già nelle giornate precedenti al pay-per-view la facevano zoppicare vistosamente. Saki però ha saputo stringere i denti e lottare per mantenere il suo prezioso titolo, e credetemi che questo le fa tanto ma tanto onore.
Posso avere solo il massimo rispetto per questa splendida atleta che ha messo a repentaglio la sua salute solamente per far felici i suoi fans e per rendere omaggio a un prestigioso titolo quale l'High Championship. Questa determinazione però non ha ripagato Saki Kashima degli sforzi fatti, sì, perché ella ha dovuto vedersi portar via la cintura senza neanche aver subito il pin o essere stata sottomessa. E sì, perché dopo un'intensa battaglia è stata Saya Kamitani a spuntarla, schienando Fukiden Dead per il conteggio finale, conquistando così la High Championship per la prima volta nella sua carriera. Una volta rientrata dall'infortunio, sono sicuro che Saki avrà la possibilità di conquistare il titolo. Intanto per ora inizia il regno di Saya Kamitani, che è intenzionata a riproporre quanto fatto in passato con la White Belt. Se riuscirà o meno nel suo intento, direi che è presto per dirlo. Fatto sta che il suo stile di lotta ben si amalgama con l'essenza del titolo stesso e sono sicuro che l'esperienza di Saya, nonché la sua popolarità, permetterà alla Speed Title di trovare finalmente nuova linfa, con la possibilità di rendere questo titolo più importante di quanto già non lo fosse ora. Arduo lavoro dunque per Golden Phoenix, che da oggi in poi ha due promesse da mantenere: iniziare un percorso con le Speed Title che ricalchi quanto di buono fatto con la White Belt e rendere questo titolo sempre più popolare. Passiamo a quello che è un po' il tallone d'Achille del pay-per-view, sì, perché Mina Shirakawa verso Natsuko Tora è stato per certi versi deludente. Ormai non è più un mistero, sapete perfettamente che Mina Shirakawa è la mia lottatrice preferita, ma cerco sempre di essere il più parziale possibile quando vi presento queste review, così come tutti gli altri contenuti che trovate qua sul canale. Fatto sta che il match in questione è stato proposto più come un segmento per portare di nuovo Thekla in Stardom, questa volta come alleata di Oedo Tai. Durante il match, che è stato anche breve se vogliamo mettere i puntini sulle i, perché in effetti è durato meno di 10 minuti, Mina Shirakawa ha lottato comunque bene, gestendo il match come al suo solito, colpendo le gambe dell'avversaria per preparare il terreno alla sua letale Figure 4 Leglock. Tutto il match però ha visto interferenze a non finire di Oedo Tai, che hanno aiutato spesso e volentieri la propria leader a tirarsi fuori dai guai, come successo sul finale del match, dove Mina Shirakawa aveva praticamente in pugno la vittoria e si apprestava a sconfiggere Natsuko Tora, che è stata appunto salvata dalle sue compagne nel momento decisivo, impedendo all'arbitro di contare il 3 finale. Questo ha poi portato ovviamente l'arbitro a chiamare la squalifica, facendo finire il match in un nulla di fatto. Ma c'è dell'altro, sì, perché al termine della battaglia Mina Shirakawa è stata assalita da tutto Oedo Tai, o quasi, e quando tutto sembrava perduto, ecco che Thekla fa il suo ritorno, aiutando però Oedo Tai a finire il pestaggio iniziato ai danni di Mina Shirakawa, confermando i sospetti del pubblico. Thekla fa ora ufficialmente parte di Oedo Tai. A mio avviso far finire però il match in questione per squalifica in uno degli eventi più importanti dell'anno è stata una scelta opinabile, ma tant'è. Sarà curioso vedere dove tutto questo porterà ora e se ci sarà prima o poi uno scontro decisivo tra Thekla e Mina Shirakawa. Fatto sta che l'ingresso di Thekla in Oedo Tai è stata una sorpresa scioccante per tutti noi, che non ci aspettavamo di sicuro di vedere Thekla entrare a far parte della stable di Natsuko Tora. Debutto leggendario in Stardom, sì, perché per la prima volta nella sua carriera Aja Kong si mette in mostra nella compagnia e lo fa in coppia con Kaoru Ito per affrontare Medya. Buon match tra le quattro atlete, match che fin da subito mette in chiaro quale sarà il canovaccio dell'intera battaglia, con le due lottatrici leggendarie che sovrastano Tam Nakano e Natsupoi in quanto a stazza e potenza. Impresa difficile dunque per Medya tener testa a questi due colossi del ring, ma Tam Nakano e Natsupoi non si fanno intimidire e per buona parte dell'incontro riescono a loro modo a impensierire le due corpulente avversarie, che però alla fine riescono a ottenere la vittoria grazie appunto alla loro straripante forza fisica.
A discapito del risultato, è stato comunque un onore aver potuto ammirare Aja Kong e Kaoru Ito in un ring della Stardom, ed è stata un'ottima occasione per i fans più giovani o per chi magari si è avvicinato al prodotto solo recentemente, osservare due vere e proprie leggende di questa disciplina che hanno di fatto reso grande questo sport. Una battaglia quindi piacevole da guardare, con un risultato forse scontato, quello è vero, perché però ha saputo in ogni caso intrattenerci, che ci ha fatto rivivere o scoprire due grandissime protagoniste di questa disciplina. Prima di continuare la nostra review voglio prendermi qualche minuto per ricordarvi che qua sotto in descrizione potete trovare tutti i link del progetto Donne tra le corde, progetto tutto incentrato sul wrestling femminile mondiale, progetto con cui io stesso ho avuto il piacere di collaborare già da qualche tempo. Dunque non posso che consigliarvi di visitare il sito web in questione, perché sono sicuro che troverete tutto ciò che più vi aggrada. Passiamo a quello che probabilmente può essere letto da molti fans come uno dei migliori match del pay-per-view. Sto parlando del 4-way match valevole per i Goddess of Stardom Titles, match che vedeva Crazy Star difendere Talia Lori contro Fukuoka, Double Crazy, O2Line e Young Head. Battaglia davvero adrenalinica che ha saputo tenerci incollati allo schermo per tutta la sua durata. Il match è stato ben combattuto da tutte le atlete coinvolte, che hanno saputo esprimere al meglio il loro potenziale. L'incontro è stato vinto da Crazy Star, che grazie ad un'incompressione tra Starlight Kid e Ruaka hanno potuto capitalizzare ciò e restare campionesse. La parte più scioccante però arriva ora, e se perché al termine del match Fuoco Double Crazy sfida Crazy Star ad un match titolato che andrà in onda domenica 5 maggio durante la Golden Week, e avremo naturalmente tempo di parlare meglio di questo futuro scontro in un prossimo video. Ma non è tutto, sì, perché a sorpresa Starlight Kid è stata espulsa da Oedo Tai. Lo so, io stesso sono ancora incredulo per ciò che è successo. Fatto sta che la nostra amata Starlight Kid non farà più parte di Oedo Tai, proprio perché è stata colpevolizzata da tutta la sua ex squadra per aver perso l'incontro. A ben vedere è effettivamente stato un suo errore accostare il match a Ruaka, ma non ci aspettavamo sicuramente di vedere uno scenario simile nei confronti di Starlight Kid, una lottatrice che in più di una occasione ci ha messo la faccia nel rappresentare Oedo Tai. Sta di fatto che a seguito di questo pestaggio inferto alla povera SLK da parte della sua ex stable, è arrivata in suo soccorso niente meno che Tam Nakano, salvando Starlight Kid da un destino già scritto e allontanando dunque le lottatrici di Oedo Tai. Sarà dunque questo il futuro di Starlight Kid, al fianco di Tam Nakano come nuovo membro di Cosmic Angels? Chissà, penso che solo il tempo potrà rispondere a questi quesiti, vero dire che negli show che stanno andando in onda proprio in questi giorni e che compongono di fatto la Golden Week, Starlight Kid sta facendo proprio squadra con Cosmic Angels, quindi questo potrebbe anche essere un effettivo indizio sul suo futuro, ma io aspetterei prima di parlare con sicurezza. C'è qualcosa che personalmente ancora non mi convince, ma per ora passiamo a quello che è stato definito da tutti come un vero e proprio dream match. Sì, perché Mayu Iwatani vs Sari è stato di fatti un dream match, mettendo a confronto due delle più splendenti stelle del Joshi Puroresu. Il match è stato maestoso e combattuto bene da ambo le parti. È vero, in sé forse il risultato era alquanto scontato, perché sembrava abbastanza logica una vittoria di Mayu Iwatani, e così in effetti è stato, ma non possiamo non ammettere che il match in sé non abbia rispettato le aspettative, anzi la battaglia è stata ottima sotto ogni punto di vista e ha spinto le due lottatrici al limite, finendo per regalarci un incontro da antologia.
Vittoria dunque che è andata in favore di Mayu Iwatani, che alla fine della contesa ha ricevuto l'invito ad un match da parte di Tsukasa Fujimoto, che definirei una vera leggenda di questa disciplina. Pensate che ella era stata eletta niente meno che da Manami Toyota come sua erede, quindi potete ben capire quale sia l'abilità nel ring di questa straordinaria atleta. Ad oggi non si conoscono al 100% i dettagli della loro sfida, sta di fatto che prima o poi Mayu Iwatani e Tsukasa Fujimoto si troveranno faccia a faccia all'interno di un ring e le premesse per regalare ai fan uno dei migliori match della storia della Stardom ci sono e come. Io onestamente non vedo l'ora di vederle in azione. Il co-main event di All Star Grand Kingdom è stata la battaglia tra Saori Anou e Hanan, valevole per il Wonder of Stardom Championship. Hanan si è presentata a questa sfida grazie alla conquista del Cinderella Tournament, che le ha permesso di sfidare appunto Saori Anou durante il pay-per-view più importante dell'anno, targato Stardom. Sta di fatto che il match in sé è stato ottimo e, se ancora ce ne fosse bisogno, ha dimostrato una volta in più che Hanan è il futuro di questa federazione, sia perché la giovane leonessa ha sfornato una prestazione stellare, mettendo a dura prova Saori Anou, che ha dovuto stringere i denti per resistere all'attacco della sua rivale. Hanan è andata vicinissima alla vittoria in più di un'occasione, anche perché è giusto soffermarci sul fatto che il match non partiva scontato. Sì, forse Saori qualche chance in più di vittoria ce l'aveva, ma anche Hanan poteva puntare come alla conquista della White Belt. Ecco perché la battaglia ci ha tenuto sulle spine dall'inizio alla fine, ci ha emozionato pensando a come Hanan potesse realizzare il sogno di una vita, sogno che purtroppo per lei non si è realizzato, siccome Saori Anou ha saputo emergere vittoriosa respingendo i sogni di vittoria della sua nemica. Fatto sta che ad Hanan vanno fatti i complimenti per la splendida performance che mette un sonoro tassello su quello che potrà diventare in futuro. Per quanto riguarda Saori Anou, la lottatrice di Cosmic Angels riesce quindi a difendere con successo la White Belt per la seconda volta, con una nuova sfida all'orizzonte che l'attende. Sì, perché Natsupoi e Ami Sorei hanno fatto capolino al termine della contesa per sfidare appunto Saori Anou ad un match titolato. Chi riuscirà dunque a ottenere la possibilità di sfidare Saori Anou per la White Belt? Fatemi sapere qua sotto nei commenti chi vorreste vedere come prossima sfidante di Saori Anou. Tempo ora del main event, un match brutale tra Maika e Momo Watanabe che si sono sfidate con il diritto di farsi chiamare World of Stardom Champion. La battaglia tra queste due ottime atlete aveva peraltro una stipulazione speciale, sì, perché era un 2 out of 3 falls match, o forse era giusto chiamarlo 3 stage of hell, perché in effetti il match in sé si presentava come con 3 stipulazioni diverse all'interno del match in sé. Il primo scontro quindi è stato un single match, la seconda battaglia era un hardcore match, mentre il terzo incontro era un last woman standing match. Dunque le due atlete hanno dovuto dar fondo a tutte le proprie forze per affrontare questo incontro, battaglia che ha saputo regalarci uno spettacolo unico, perché a memoria non ricordo di aver mai visto un match con questa stipulazione in uno show della Stardom. Fatto sta che il primo match era stato vinto da Momo Watanabe, che era riuscita a ottenere il pin vincente su Maika e a volgere subito la contesa in suo favore. Nel secondo match però, che vi ricordo essere stato un hardcore match, Maika ha sforderato l'artiglieria pesante e ha saputo pareggiare il risultato portando il match sull'1-1 dopo che la co-leader di EXV era riuscita a schierare la propria avversaria al termine di una Michinoku Driver sopra una pila di sedie.
Il terzo e ultimo scontro si è aperto dunque con un sostanziale pareggio, terzo match che venne disputato sotto le regole del Last Woman Standing match e che fu giocato sul filo del rasoio da entrambe le atlete perché sapevano bene che un errore avrebbe potuto costare il match regalando di fatti la vittoria alla nemica. Fatto sta che anche la terza battaglia se l'è giudicata Maika che grazie ad una serie di patentati Michinoku Driver è riuscita a far stare al tappeto la propria avversaria per il conteggio di 10 che decretò così la vittoria di Maika che riuscì dunque a respingere l'assalto di Momo Watanabe conservando il titolo. Un match davvero spettacolare tra queste due lottatrici che meritano tutti i nostri più sinceri complimenti per la prestazione che ci hanno regalato. Il pay-per-view più importante dell'anno, targato Stardom dunque, è ormai agli archivi. Un evento che è entrato di diritto nel cuore di ogni fans della Stardom e del wrestling in generale. Se non avete ancora avuto il piacere di recuperarlo, vi consiglio di farlo appena possibile. Sì, perché tale show merita assolutamente la nostra attenzione. Uno show che ha saputo dare un bello scossone alle dinamiche della Stardom e che ha saputo regalarci dei momenti epici che resteranno indelebili nella nostra memoria. Momenti che hanno aperto a scenari alquanto interessanti e che sapranno sicuramente tenere alta la tensione nei mesi a venire. Ahimè, siamo arrivati anche oggi al termine del video, ma prima di passare ai saluti vi chiedo gentilmente di lasciare le vostre opinioni riguardanti All Star Grand Kingdom qua sotto nei commenti. Non vi nascondo di essere alquanto curioso di scoprire i vostri pensieri su quello che ad oggi è candidato ad essere uno degli show dell'anno. Detto ciò, non mi resta altro che ringraziare tutti voi di cuore per avermi fatto compagnia fino alla fine del video e darvi appuntamento ad un prossimo contenuto. See you next time! Bye bye!